Una vittoria pesante, sofferta dal grande valore simbolico, quella conquistata dall'Alcamo 1928 contro il Salemi davanti ad un Lelio Catella gremito di gente con anche tanti tifosi ospiti al seguito. Finisce 1-0 per i padroni di casa in una gara sentitissima anche alla luce della settimana infuocata, segnata dalle polemiche per la decisione del giudice sportivo di far ripetere la sfida tra Casteltermini ed Alcamo. In campo, però, l'Alcamo ha risposto con carattere e determinazione, conquistando 3 punti che valgono il secondo posto in classifica, mentre il Salemi resta ottavo. Ma andiamo alla cronaca. L'Alcamo parte con determinazione e al 14° è Capitan Monaco a sfiorare il palo con un colpo di testa che dà l'illusione del gol. Al 28° ancora i bianconeri pericolosi con Lentini che dal limite dell'aria fa partire un potente sinistro che esce alto sopra la traversa. Tra il 31° e il 35° proteste vibranti dei padroni di casa per 2 presunti calci di rigore non concessi, entrambi per tocco di mani, ma il direttore di gara lascia correre in entrambe le circostanze. Quando ormai il primo tempo sembra destinato a chiudersi a rete inviolate, arriva l'episodio che decide il match. Cross su punizione di Caruso, colpo di testa di Filì con la palla che batte dapprima sulla traversa per poi tornare in aria dove Rosone trova il guizzo vincente e porta in vantaggio l'Alcamo facendo esplodere tutto lo stadio. Nel secondo tempo l'Alcamo rientra dagli spogliatoi con lo stesso piglio e subito al primo minuto doppia occasione clamorosa con Rosone che colpisce la traversa e Spina che a botta sicura trova il miracolo dell'ex bianconero Ilario. È sempre Spina al 12° e al 21° a rendersi protagonista, ma in entrambe le occasioni ancora Ilario a negare il raddoppio per i bianconeri. Al 34° altra azione pericolosa sull'asse Lentini-Rosone con i bianconeri vicinissimi al colpo del KO. Un minuto più tardi è il Salemi a trovare un'azione pericolosa con Lamin che calcia da fuori aria ma il pallone sorvola la traversa. Nel finale il Salemi tenta l'assalto, sospinto anche dai propri tifosi, ma la difesa alcamese tiene e porta a casa una vittoria preziosissima. Con questi 3 punti l'Alcamo torna al secondo posto in classifica, rilanciando le proprie ambizioni dopo giorni difficili. Il Salemi invece resta all'8° posto, ma esce comunque a testa alta da una gara combattuta fino all'ultimo minuto.